ma vieno piccato in parcheggiato questo cardamone vero, madonna, madonna, la scoscia ora ti viste a un altro posto, lo faccio il viso, il viso, lo vado a pulire fruttato all'altro questo vecchio, innanzi vieno un po' mostrinciuto madonna, ma non ce la faccio ma non ce la faccio non ce la faccio, non ce la faccio capisco che faccio bene questa qua vieno in parcheggiato, vieno in parcheggiato i signori, mi piacere, davo un secondo la mano aiutami a stentere qua no, ne tra, si piglia, ma ti faccio in versione io vieni, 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 vieni buh, pananzi mo gira tutto, gira, gira, gira pananzi, a posto vieni, dietro, dietro, dietro buona, vieni, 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 dietro a posto, grande beh, visto che a voi che dopo la giornata maynaglia le mie che muerci di mamma da la sopra la macchina che è scendo almeno l'llsan come ha fatto il bilestrino qui è sclamato il suo parfitto ma non è con la sposta quella maccarona che non è oltre